ищa sui signori ecco mi metti in posa mi metti in posa aspetta che te ciuccio un po' mi metti in posa mi metti in posa mi metti in posa Sì, se tutto è luffico andrà a piccola. La mia canera è precisa, è precisa, è sta tontola qua. Ma è la tontola qua. La tontola è qua. La tontola è coccolona. Sì, qui, che coccolone. Buona ticciola. Buona ticciola. Ciao, dai che andiamo a letto, Vane. Buona ticciola. Buona ticciola. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.